Ma iniziamo a questo punto con il primo degli argomenti che affrontiamo a Start. In questi giorni, anche oggi sui giornali, avrete letto 7 arresti a Roma per la maxi inchiesta sulla gestione dei rifiuti, in manette anche quello che è stato definito il re della spazzatura nella capitale. Il sindaco di Roma, Marino, annuncia il cambio ai vertici dell'azienda che gestisce la raccolta dell'immondizia. Questa una delle tante notizie che ruotano intorno alla raccolta dei rifiuti nel nostro paese. Allora noi ci chiederemo come poter gestire i rifiuti impedendo infiltrazioni criminali, scandali, speculazioni. Questo è forse l'interrogativo al quale è difficile a volte dare risposte, però ci sono poi delle regioni nel nostro paese come la regione Veneto dove sembra che la gestione dei rifiuti funzioni e funziona anche bene. E allora diamo il benvenuto in trasmissione a Luca Zaia che è governatore del Veneto. Buongiorno governatore. Buongiorno a tutti e grazie per l'ospitalità. E allora il Veneto si colloca da alcuni anni costantemente nei primi posti tra le regioni italiane ad avere una buona raccolta dei rifiuti, soprattutto si distingue anche per la raccolta differenziata. Come funziona, governatore Zaia? Guardi, io direi che innanzitutto mi permetto di ricordare due numeri. Sì. 1.500.000 tonnellate, raccolta differenziata sopra il 63%. Sì. Il che vuol dire che questo merito non ce l'ha la regione del Veneto, le province e i comuni, ma ce l'hanno i cittadini. Quei cittadini che 20 anni fa sono stati chiamati a fare un grande sacrificio. Guardi che anche noi abbiamo conosciuto malumori, brontoli di pancia. Ecco, quindi governatore lei dice è il cittadino che è stato educato alla raccolta della differenziata e alla gestione nel piccolo dei rifiuti? Assolutamente sì, da noi si differenzia tutto, cioè i famosi esempi dei paesi del nord Europa per noi sono esempi inutili perché noi siamo più bravi, lo dicono le statistiche. Per avere una media regionale del 63% vuol dire che ci sono comuni che superano abbondantemente l'85-90%. Il che vuol dire che questa azione proprio culturale fatta con i bambini nelle scuole per anni, ormai da 20 anni, con i genitori, ha avuto l'effetto della cintura di sicurezza in auto, nel senso che nessun cittadino del Veneto penserebbe mai quando apre i bidoncini della spazzatura che noi tecnicamente abbiamo in tutte le case sotto il lavabo della cucina, mai butterebbe una buccia di banana nel secco piuttosto che nel vetro o da altre parti. È proprio un fatto culturale che ci viene automatico. Quindi lei dice è un qualcosa che parte fin dalle scuole, fin dalla più giovane età, perché iniziando da giovani si capisce che c'è la necessità del rispetto dell'ambiente e della gestione anche del rifiuto in sé. Sì, guardi, le dirò anche di più, io ricordo i primi esempi, io ero ancora studente, consegnavano nei paesi o a chi aveva la possibilità di avere un paio di metri quadrati di giardino, sì, consegnavano addirittura quello che è stato definito il composter, cioè un bidone in poliuretano all'interno del quale tu buttavi tutto l'umido e diventava terriccio, e quindi quel terriccio poi lo utilizzavi per i fiori, per le aiuole, cioè era proprio una chiamata di popolo, una partecipazione corale. Oggi si traduce che nelle nostre case la raccolta differenziata si fa in automatico, la fanno i bimbi, la fanno gli ultra ottantenni, gli ultra novantenni, i centenari. Ecco, ma poi governatore Zaia, questo ovviamente è giustissimo, è sacrosanto l'educazione fin dalla più giovane età proprio alla gestione dei rifiuti. Quando si arriva poi nelle discariche, nella gestione della macro raccolta, come controllate che non ci sia malaffare anche intorno a quella che è la gestione della discarica tal dei tali che si occupa, non so, della massa dei rifiuti del Veneto? Ma guardi, io le parlo anche da ex presidente della provincia di Treviso. Nel 2002 io ho chiuso tutte le discariche, perché poi arriva di conseguenza che se tu fai una raccolta differenziata molto aggressiva e separi tutto, il rifiuto proprio che inevitabilmente dovrà andare ad essere distrutto oppure incenerito è una quota infinitesimale della spazzatura. Quindi facendo raccolta differenziata si evitano le discariche. Certo. Primo aspetto. Secondo aspetto, le nostre realtà sono gestite da consorzi dei comuni, sì, e per cui l'interesse pubblico è evidente. Noi onestamente non abbiamo mai avuto storia di guai giudiziari. Io le parlo degli ultimi 20 anni della pubblica amministrazione, non ho storia di arresti, di casini, me lo lasci dire. Per noi è un fatto normale da gestire in maniera evidente, pubblica,
è corretta fino in fondo. Se poi c'è qualche mela mazza magari c'è in tutte le buone famiglie. Beh, certo, però quello. onestamente noi quando ci alziamo il mattino non pensiamo al malaffare dei rifiuti in Veneto. Ecco, intanto ricordiamo la provincia di Treviso tra le province venete quella più virtuosa e poi tra l'altro c'è nel piano regionale per i rifiuti del Veneto si prevede la raccolta differenziata, nella raccolta differenziata si prevede il raggiungimento come media regionale del 70% nel 2020, quindi insomma vi state ponendo anche degli obiettivi a lungo raggio a questo punto. Guarda, il nostro obiettivo è essere e restare i numeri uno in Europa, ma le dirò di più, lo dico a beneficio di chi mi sta ascoltando, perché magari qualcuno può dire ma questo è un esaltato. Dico solo che da noi non c'è più il cassonetto della spazzatura in strada, perché raccolta differenziata estrema vuol dire che tu differenzi i rifiuti, io so che dico delle banalità per i veneti, però gli altri forse non lo sanno, differenzi i rifiuti in casa, hai 5 o 6 bidoncini piccoli, e poi secondo dei calendari che vengono consegnati inizio anno, tu sai che esponi l'umido, ad esempio oggi è la giornata dell'umido, esponi l'umido, fra 2 giorni esponi la carta, si fa un paio di volte al mese, il vetro, abbiamo le campane per il vetro, quindi noi non abbiamo più il cassonetto della spazzatura. Sì. Ma questo succede però anche in alcuni comuni del sud, dove c'è una raccolta differenziata, anche, ma nei piccoli comuni, perché forse la grande città diventa molto più difficile da gestire, quello è indubbio, insomma. E allora io la Noi lo facciamo anche nelle grandi città, me lo lasci dire, non creiamo alibi alle grandi città, perché le grandi città hanno una mole di popolazione, di produzione di rifiuti che altrimenti tengono in vita le discariche. Certo, va bene. Governatore Luca Zaia, governatore del Veneto, grazie per essere stato con noi e buona giornata, buon lavoro, grazie. Buon lavoro, grazie.